Alla ricerca di conferme. Tutte le madri desiderano essere confermate nella loro nuova identità. A questo scopo anche voi vi troverete impegnate a creare una rete di supporto formata da parenti e amiche che vivono nelle vicinanze o con cui siete in contatto telefonico. È importante che tale rete di sostegno sia costituita da persone con molta esperienza, che in passato si sono occupate direttamente di bambini piccoli o che lo fanno tuttora. Il che significa di solito una ristretta cerchia di altre mamme. Una rete di questo tipo vi permette di esplorare con sicurezza le vostre paure e di cominciare a distinguere più chiaramente i vostri istinti e le vostre funzioni genitoriali. Il bisogno di ricercare questa rete fa parte dell'assetto materno. Amare ed essere amate. In larga misura il modo in cui amate il vostro bambino gli permetterà in futuro di amare e di essere riamato a sua volta, anche se probabilmente vi sarà sembrato di cominciare a conoscerlo già nei mesi della gravidanza. In realtà il neonato è sempre un mistero per la neomamma. Nello stesso tempo scatta una potente molla che vi sospinge verso il piccolo sconosciuto e ben presto imparate a lasciarvi amare da lui. La capacità di mantenersi sempre in contatto emotivo con i legami d'amore e di attaccamento nella loro continua evoluzione costituisce del resto un altro aspetto dell'assetto materno. Modificazioni della sensibilità. Le vostre reazioni di neomamma nei confronti del mondo in generale saranno diverse da quelle che avevate in precedenza e svilupperete una sensibilità completamente nuova rispetto alle cose che vedete o che sentite, persino agli odori. Ecco come ne parla una mamma. Subito dopo la nascita del mio bambino cominciai a notare una serie di reazioni nuove in me. La prima volta mi capitò vedendo in televisione un servizio su un violento nubifragio. C'era una donna che si precipitava verso la casa dove era rimasto intrappolato il figlio. Quasi senza accorgermene mi vennero le lacrime agli occhi e avvertii un senso di nausea allo stomaco. In seguito a qualsiasi storia riguardante la morte o la malattia di un bambino mi divenne quasi insopportabile. Smisi di guardare i notiziari e per molto tempo dovetti tenermi lontana dagli articoli di giornale o riviste che parlavano di incidenti capitati ai bambini. Era come se improvvisamente mi identificassi con tutte le mamme del mondo. Molte madri con cui ho parlato descrivono lo stesso tipo di reazioni e notano con stupore come certe situazioni, prima vissute senza problemi, ora sembrano completamente diverse ai loro occhi di mamma. Accettare il proprio intuito. Quando avrete un bambino vi troverete spesso nella condizione di agire senza tanto riflettere, facendo ricorso alle vostre doti istintive e sviluppando intuitivamente vari modi di tenerlo in braccio, toccarlo o produrre suoni che servono a sviluppare la relazione con lui. Ben presto giungerete ad accettare come parte del vostro nuovo assetto l'inattesa presenza di un repertorio di reazioni e di comportamenti istintivi mai esplorati in precedenza. Forse prima dell'arrivo del piccolo vi sforzavate di mantenere un controllo rigido e razionale sulla vostra vita. Forse il lavoro che svolgevate richiedeva da voi risposte prevedibili o vi costringeva ad una routine sempre uguale. Con un bambino invece gran parte del tempo se ne va in attività spontanee che vi obbligano a pescare alla cieca nella vostra provvista di intuizioni per trarne la reazione più idonea da utilizzare al momento. Alcune donne si adattano facilmente a questo stile di vita, mentre altre fanno fatica a muoversi in un mondo dove le regole cambiano continuamente e dove non si è neppure certi di quale sia il gioco. Tuttavia, sebbene incontrerete qualche difficoltà, le reazioni spontanee entreranno anch'esse a far parte della vostra nuova identità. Maternità e lavoro.
Per ogni donna conciliare bambino e vita lavorativa è quanto meno complicato. Di solito inizialmente il piatto della bilancia pende a favore del bambino, ma nella maggior parte dei casi la sua nascita dà il via a una lunga serie di astuti compromessi che coinvolgono sia i genitori sia il piccolo. Le decisioni alle quali ogni madre è costretta o le soluzioni che sceglie non solo determinano come sarà suddiviso il suo tempo, ma aggiungono un'ulteriore stratificazione alla sua identità materna. Un nuovo posto nella società, forse ve ne accorgerete solo in occasione della vostra prima uscita con il bambino, ma la società assegna alla maternità un ruolo pubblico, accompagnato dalle aspettative che le sono proprie. Potete respingerlo o accettarlo con piacere, ma non riuscirete ad abitarlo del tutto. Non siete più liberi di agire come volete, non dovete più rendere conto di ciò che fate solo a voi stesso. I vostri nuovi compiti di madre sono irrevocabili indipendentemente da quello che sentite o pensate. Siete diventata la madre agli occhi del mondo. Ricordo una donna. Portai con me il bambino in una città dove tante volte ero andata in giro da singola e poi da sposata, sempre comunque consapevole dell'attrazione che esercitavo come donna. Improvvisamente con un bambino in braccio non ero più la stessa persona, leggevo negli occhi della gente che vedevano in me una madre e formavo un tutt'uno con il bambino. È stato un trauma. Un nuovo ruolo in famiglia. Se è vero che la società ha un'idea molto forte di voi, la famiglia ha un'idea di voi e del vostro bambino ancora più densa di pesanti implicazioni. Con la nascita del bambino assumete infatti un nuovo ruolo all'interno della vostra famiglia d'origine, nonché una posizione chiave nella successione delle generazioni. Di colpo vi inserite da protagonista nel flusso della storia del nostro pianeta. Le famiglie sanno tutto ciò, ma non ne parlano. E quindi la sensazione di questa nuova responsabilità costituisce un trauma per alcune madri. Del resto, come spiegarlo a chi non ne ha esperienza? Ancora una volta la vostra identità viene modificata dallo sguardo altrui e risulterà diversa anche ai vostri occhi. Un nuovo calendario. Il giorno in cui è nato vostro figlio diventerà il punto di partenza del vostro nuovo calendario personale, il momento storico che segna l'inizio di una nuova era. Negli anni a venire, se qualcuno vi chiederà quando siete stata l'ultima volta a trovare vostro fratello in California, risponderete: vediamo, il bambino aveva appena cominciato a camminare. Me lo ricordo ancora in piedi nel corridoio dell'aereo. Deve essere stato 4 anni fa, quindi era il 96. Comincerete a misurare il tempo secondo 2 calendari diversi, uno di uso comune nel resto del mondo, l'altro tutto vostro, privato, basato sull'età del bambino e sulle pietre miliari della sua crescita. Scoprirsi titolare del compito. Probabilmente avete sentito dire che le madri sono in servizio permanente e effettivo 24 ore al giorno. Ma finora non vi siete mai soffermate sul significato di questo modo di dire. 24 ore al giorno, ogni giorno aspetta a voi prendere le decisioni ultime rispetto alla vita del bambino. Non ci sono ore libere quando si ha una responsabilità di questa portata, anche se l'effettivo lavoro di assistenza è delegato materialmente a qualcun altro. Daniel Stern e Nadia Bruchweller Stern. Nascita di una madre. Come l'esperienza della maternità cambia la donna.